Benvenuti all'azienda vitivinicola Le Favole, un mondo dove antichi racconti di vigna diventano realtà. Assaporiamo un sogno, il nostro vino, un sogno che esprime tutto l'amore per la nostra terra, tutta la dedizione per le nostre vigne. La tenuta Le Favole si sviluppa tra le splendide colline di Caneva e le distese di Carlino. La cantina sorge a Caneva, ai piedi di un antico castello che risale all'Alto Medioevo e della piccola chiesa dedicata a Santa Lucia. Qui risplendono i leggendari boschi del Cansiglio, una grande foresta di abeti bianchi e rossi, di faggi, larici, popolata da cervi, volpi, scoiattoli, caprioli e tanti altri splendidi animali. L'ambiente è davvero speciale, le doline e le caratteristiche lame. Il fenomeno dell'inversione termica che favorisce la viticoltura. Luoghi millenari e ricchi di storia. La via Annia, da cui trae il nome la zona DOC, fu costruita nel 131 a.C. dal pretore Tito Annio Rufo per collegare il centro di Aquileia a Iulia Concordia e congiungersi all'importante via Emilia. Tra passato e presente, i boschi di Carlino sono gli ultimi lembi di quell'antica foresta che ancora oggi mostra la vocazione per il vino di una terra unica, verde d'estate e purpurea in autunno. Terra rossa. Dalle colline antichi vitigni ritornano in vita. La roccia carsica, il rosso della terra, lunghi sentieri erbosi, una valle silenziosa dove lo sguardo si perde. Qui nascono i vitigni Terra Rossa. I vitigni Terra Rossa di Caneva crescono sui dolci colli in prossimità dei boschi del Cansiglio, a 200 metri di altezza sul livello del mare, in un ambiente ideale, protetti dalle montagne e sfiorati da venti gentili. Qui le sapienti mani degli uomini trasformano i grappoli d'uva ormai maturi in splendido vino da assaporare, carico di aromi intensi e profumi inebrianti. Boscobando. La brezza della laguna porta i profumi del mare. La laguna, con le sue strade bianche e silenziose, una luce rarefatta. Una lunga distesa di filari. Così nascono vigorosi i vitigni Boscobando. I vitigni di Boscobando crescono nella rinomata zona DOC Friuli Annia, terra antica, vocata alla viticoltura già ai tempi dei Romani, dove la brezza del mare raggiunge le foglie e abbraccia la terra fertile e ricca di sali minerali. Oggi, come allora, le vigne donano frutti preziosi, autentiche gemme, che la passione e l'amore dell'uomo trasformano in vini unici, dal profumo intenso e dalle note floreali.
La nostalgia di un tempo lontano. Evio e Angelo, Laura e Vilma. Una storia che affonda le sue radici nella tradizione di una famiglia da sempre innamorata della sua terra. La cantina Le Favole è stata scavata nella roccia, quasi a voler trasmettere un legame con il territorio ancora più forte. Qui, tra pietre calcaree, ciottoli chiari e zolle scarlatte, paesaggi collinari e risorgive, l'ars vinificatoria prende vita e grazie a mani esperte e pazienti regala profumi, suggestioni, emozioni, grandi vini. La coltivazione della terra, la vendemmia a mano, riti antichi e sempre attuali. 60 ettari, ripartiti tra terre a ridosso del mare e dolci rilievi collinari. 18 ettari destinati con amore alla coltura della vite, il resto ad ulivi, cereali e bosco. Qui, giorno dopo giorno, i Cadorin si impegnano per ottenere perle enologiche, frutto di un legame indissolubile fra tradizione e nuove tecnologie. Da sempre l'azienda è attenta all'ambiente. Il controllo delle erbe infatti avviene mediante lavorazione sotto chioma del terreno senza l'impiego di diserbi chimici. Amore e rispetto per la natura che circonda i vigneti, recupero di antichi usi come l'utilizzo dei pali in legno per i vigneti o la vendemmia. Oggi, come un tempo, la vendemmia viene fatta a mano, un rituale tramandato da secoli, fatto dagli uomini per gli uomini. Alle Favole, tra scenari agrari immutati dove l'armonia regna sovrana e distese coltivate a vite, uomini capaci raccolgono le uve una ad una. Il tempo si ferma, la natura esige il suo ritmo. Lo sguardo osserva l'orizzonte. Il rito è compiuto. Terre generose, che la passione e la cura degli uomini possono trasformare in vini d'eccellenza. I vini della tenuta Le Favole custodiscono tutta l'essenza del Friuli Venezia Giulia. Profumi unici e tipici di un territorio magico. Il clima, la roccia carsica e la vicinanza del mare si incontrano e provocano sensazioni da assaporare, esperienze da vivere. Una bassa resa per ettaro che privilegia la qualità alla quantità. La scelta meticolosa dei vitigni più adatti ai terreni. La dedizione degli uomini in vigna, che uniscono esperienza e tecniche di vinificazione, sono gli ingredienti di una produzione ricca e generosa. Il Prosecco, il trionfo delle bollicine. I bianchi dai profumi intensi, come Friulano, Pinot Grigio, Chardonnay, Traminer aromatico, Malvasia istriana, Sauvignon Blanc. I rossi di grande struttura, come Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon, Merlot, Refosco dal peduncolo rosso. Il Verduzzo friulano, splendido vino da meditazione. Una collezione completa ed arricchita da 3 preziose riserve che brillano per le loro sfumature ricercate e gli inebrianti bouquet. Stories, Noglar
e Cretis.